Siamo già in onda? Come sta? Indubbiamente Gabriele godeva di un'ottima posizione nello studio. Gabriele era un caro ragazzo. Mi dicono anche di successo. Però io so leggere nel cuore dei giovani. Che dire? Era l'uomo della mia vita. Lo amavo di un amore profondo. Poi era bello, come un tronista. E mi faceva sempre bei regali, il che non guasta. Credo che stessero anche per farlo socio, perché ancora adesso lui ha il record di cause vinte qui a Milano. Poi vabbè, sempre sorridente, ben voluto da tutti. E dire che avremmo dovuto sposarci. Era tutto pronto, mancava solo un mese. Tutti ad un certo punto abbiamo bisogno di ritrovare noi stessi. Sì, di lasciarci il passato alle spalle. Anche quella mattina lui sembrava tranquillo. La sera è uscito sereno, sorrideva. Poi il mattino dopo non si è presentato in ufficio e era sparito. Così, che uno dice che cazzo l'ha detto la testa. Niente, nemmeno un messaggio. Ma sicuramente è stato rapito. Io ho pensato agli alieni. Una volta ho visto un UFO, lo sapete? Si può dire cazzo in TV? Lasciare alle spalle una vita che non ci appartiene e dire non voglio che domani sia un semplice domani. Voglio che sia un'altra vita. Che sia... Che ci faceva là quella pallina? Mi è sfuggita. Tu sai che potevo rompermi l'osso del collo, vero? Non dire così, mi fai sentire in colpa. Era proprio questa la mia intenzione. A che stiamo con quest'albero? Ci siamo quasi. Mi raccomando, deve essere pronto entro stasera. Ma perché mi fai fare l'albero se non ti piace? Perché i miei capi sono tradizionalisti. Natale, Capodanno, Pasqua. Bobbole. Ti avevo detto di segnarmi gli appuntamenti di domani in rosso. E di che colore sono? Blu. Scusami, cambia. Non approfittare del fatto che siamo amiche. Hai ragione. Scusa. Sì, per quel giorno non dovrei avere problemi. Dov'è? Sì. Sì. Sì, sì, certo, non si preoccupi, troveremo la soluzione adatta per lei. Arrivederci. Ti ho detto 1000 volte
volte che non devi parlare in pugliese davanti ad altre persone. Ma qui non c'è nessuno. Il cellulare c'ha una sua ben chiarissima presenza. Lo sai che se qui sentono che le origini sono quelle ci fanno fuori in un attimo? Fammi sentire. Figa! Sono al top quelle scarpe. Ci facciamo un'apa, eh? Puoi fare di meglio, però non è male. Tu lavori troppo, Cami, ed io lavoro troppo presso a te. La vita è una giungla e per guadagnarsi il diritto di stare comodi bisogna darsi da fare. Confucio? Cicci, Camilla Costa modestamente. Che vestito vuoi che ti prepari per stasera? Complimenti anche per l'albero, bello, rigoglioso, verde, natalizio. Sai quanto tenga al Natale, Capodanno, Pasqua. E alla Befana? Quella tenera vecchietta? Uè, comunque complimenti anche per il vestito, sei uno schianto. E come mai sei venuto qui da solo? Ma ovvio, per fare un tête-à-tête. Acqua? Ah, grazie. Comunque tu sai che fra i soci io sono l'azionista di maggioranza. È il mio preferito, ovviamente. Ed è per questo motivo che ho deciso di coinvolgerti in un progetto un po' più grande. Quanto grande? Diciamo che potresti anche entrare a far parte del consiglio d'amministrazione. E vogliono che io sia loro socia in questo affare. E dov'è la fregatura? Nessuna fregatura! Finalmente mi metteranno al loro stesso livello, capisci? Divideremo l'investimento in parti uguali. Certo, un investimento di 500.000 euro. Sì, ti rendi conto? Diviso 5. Sì, sono disposti dopo questo investimento a farmi entrare nel consiglio direttivo ed aumentarlo a 5. Potrò finalmente scegliermi una parte dei miei clienti, fare tutto con i miei tempi. Dicevo che diviso 5 sono 100.000 euro a testa. Non vorrei smorzare il tuo entusiasmo, ma Cami, tu lì hai 100.000 euro da investire? Ho toccato un tasto dolente. No? No? Ormai mi conoscono tutti, ho credito in ogni banca. Anzi, sai che ti dico? Esco subito perché io tanto mi sono fatta un nome, conterà qualcosa, no? E io non me ne ho conto un cazzo. Quanto puoi raccimolare? Sono distrutta, ho fatto il giro di tutta la città, nessuno mi vuole concedere un prestito così alto. Anzi, tesoro, sono distrutta, ti dispiacerebbe farmi un massaggino ai piedi? Un massaggino ai piedi? Mi vedi serena? Direi di no. Allora non contraddirmi. Non posso rinunciare così. No. Amore, non è che ti dispiace togliermi il calzino, che così me lo fai bene il massaggino. Preferirei di no. Mamma, ma c'ha fizz. Cosa? Scusami, Cami, ma ci voleva. Facendo schifo, non già puzzo fa. Ma tu sei una genietta! Che cos'è questo? Un quadro? Devo ritirare il genietta. Dentro. Un vecchio casolare. È la casa che mi hanno lasciato i miei in Puglia. Qualche mese fa un cinese mi ha chiamato offrendomi
500.000 euro perché la voleva comprare e trasformare in una spa. E tu venderesti la casa dei tuoi genitori? Beh, loro sono morti, sicuramente non gli servirà più. Vabbè, ma non ci sei affezionata. Ho fatto di tutto per scappare da lì. E per quanto riguarda i miei genitori non ne voglio parlare. Brutti rapporti. Ho detto che non ne voglio parlare. Anzi, ora sai che fai? Vi chiami subito il China, Mr. Wing, se non mi sbaglio si chiamava, e gli dici che se vuole dopo le feste possiamo riavviare le trattative. Cami, ma non ci puoi pensare un pochino prima? Rinunciare all'occasione della mia vita? Per quel rudere? No? Dov'è che ho messo il numero del China? Per metà gennaio avrete la mia parte. Brava Camilla, e posso sperare di vederti a quel veglione? Magari con quel vestitino corto. No, mi dispiace, devo andare a Presicce. Dove? In Puglia, devo andare a vedere in che condizioni è la casa dei miei. Ah, praticamente vai in Africa. Vabbè. Ah, senti, ma mi faresti un favoruccio personale? Certo, se posso. Oh, ok, allora io avrei un quadro da donare alla mia consorte, un bellissimo volto di donna di Klimt. Gli è costato... Caspita, che bel regalo. Va restaurato e io mi fido solo di un artigiano vicino Lecce, perché è un'opera rara, molto delicata, insomma, non so se mi spiego. Non si preoccupi, è in buone mani. Mai sentito parlare di valigie con le ruote? Tesoro, tu stai diventando un po' troppo insolente. Al mio ritorno ne parliamo. Ma sei proprio sicura di voler andare? Certo, devo pulire casa dei miei. Mr. Wingo vuole vederla dopo la Befana per confermare la sua offerta. Ma intendo questa storia di dar via la casa dove sei cresciuta. Elena, è Natale. Fatti i cazzi tuoi. Ci vediamo tra qualche giorno. Ciao. Ma vatta a peggio, va. Seguito Camilla. Ma musica. Ma cosa?
Un abusivo. Chi sei? Tu chi sei? Io abito qui, Ma è casa mia. però non ci abiti. Perché non ci abiti? È una bella casa questa. Non è affar tuo dove abito io, il problema è perché ci abiti tu. Abbiamo detto troppe volte abiti, mi sono un attimo perso. Fuori da casa mia. No, non credo che andrò via, perché domani è la vigilia, poi comunque fra una settimana c'è la festa di Capodanno al castello. Ma che me ne frega a me della festa? Io qui devo vendere e tu sei un abusivo. Vabbè, ascolta Scricciolo, dopo parleremo di questa cosa, perché adesso sono le 7 e io devo andare. Ma dove vai? E poi non chiamarmi Scricciolo. Dove vai, psicopatico abusivo? E abbassati. Ma cosa c'è a terra? Merda. E tu mi fai schifo. Ma cosa fai? Mi rispondi che fai? Billici! Io sono una signora! Spara, burro! Spara! Aiuto! Oh, ne... Vabbè, io mi andrò a fare una doccia. Quando torno voglio sapere tu chi sei e cosa ci fai qui. Domani mattina vai via. Non andrò via domattina. Certo che tu c'hai una faccia tosta da Guinness dei primati, eh? Ascolta Scricciolo, vatti a fare la doccia, puzzi, e domattina ne parliamo con calma. Ne parliamo dopo. E vatti a lavare anche tu, che non è che dove sei caduto tu profumasse. Quale bagno vuoi usare, il padronale o quello degli ospiti? Che domande, abusivo? Sono io la padrona qui. Mefitico abusivo? È l'ora di fare i conti. Dove sei cacciato? E io aspetto.
Scricciolo. Zitto, Pillico. Ieri mi hai presa per stanchezza. Ma adesso sono pronta alla pugna. Ebbene? Tu vuoi che io me ne vada? Esatto. Mi pare perché devi vendere casa. Ancora, esatto. Ti hai fatto una cura di fosforo stamani? Senti, allora, quando io sono arrivato qui, la casa era impresentabile. Io ho messo un poco a posto e in quasi un anno sono riuscito... Un anno? Cioè tu sei qui da un anno? 10 mesi più o meno. Vabbè, ricordami che dopo ti devo rompere qualcosa in testa, continua. Comunque dicevo, adesso la casa la puoi vendere molto meglio, senza spese di ristrutturazione, manutenzione, e questo in tribunale sarebbe un attenuante in mio favore. E chi ti ha chiesto di mettere a posto? Non importa, andrebbe così. E tu prima di 10 anni da qui non mi mandi via. Quindi facciamo un patto. Tu mi lasci restare qui fino al 7 gennaio e poi io me ne vado spontaneamente. Ma questo non è un patto, è un ricatto. E comunque non mi fido, meglio che chiami prima un avvocato. Io ero un avvocato. Se non ti fidi, Gabriele Pedersoli. Controlla e poi mi dici. Senti, Gabriele, vedi. Ma io ti conosco. Tu sei quello che si è dato? Allora, visto che mi conosci e sai chi sono, siamo a posto così? Perché sei scappato? E tu perché vuoi vendere casa? Fatti i cazzi tuoi. Allora siamo a posto anche su questo. Vabbè, e mi andresti a prendere la valigia in macchina oppure ti piace avermi mezza nuda per casa? Non sono il tuo cameriere. Se vuoi stare mezza nuda, fa pure, tanto conosco il corpo femminile. E onestamente, ho visto di meglio. No, non ho idea di dove sia finita la tua valigia. Terno. Adesso scusami che potrei fare quaterna. Ciao ciao. Tu meritesci. Io tra secolo. Anche la pulce si è fatta venire la tosse. Ancora mezza nuda. A quanto pare c'è stato un disguido con la mia factotum. Al momento sarei sprovvista di valigia. Non è che tu, non so, ci avresti dei vestiti da prestarmi? Qualcosa di non troppo orribile, preferibilmente. E vuole stare fino al 7 e la schiava si ribella e il Natale. Bubola. Ma si può sapere perché noi donne dobbiamo sempre subire uomini di potere allupati e ripugnanti? Parli con me? No, ormai parlo anche da sola perché sono stressata e sono stanca di accettare 1000 compromessi per avere un briciolo, tanto così, di carriera. Nulla ti impedisce di cambiare la tua vita se non ti piace. Un po' come hai fatto tu, o sbaglio? Peccato che tu sia pazzo, a quanto pare. Cos'è che fai, Busi? Cos'è Busi? È il diminutivo di abusivo. Hai visto come sono carina con te? Preparo un dolce. E non ti fa schifo mettere le mani in quella poltiglia là?
Questa è la poltiglia che poi tu mangerai. No, di certo. Che ne so che ci fai se poi mi avveleni? Senti, come ti chiami? Camilla. Camilla Costa. Bene Camilla Costa, allora guarda, io non ti trattengo, parti pure e ci vediamo direttamente il 7 gennaio. Sì, stai fresco. Io devo rimanere qui a controllarti. E poi non ti illudere che il 7 io ti spedisco direttamente in galera. Beh, così non avrò problemi a dover cercare un'altra casa. Ah, un'altra cosa importante prima che mi dimentichi, dopo mi riapproprio della stanza grande, nella piccola ci vai tu. Io dormo già nella stanza piccola, non mi serve tanto spazio. Che sei una specie di monaco Shaolin o cosa? E tu cosa sei, una specie di testa di cazzo o cosa? Non ti permettere di chiamarmi così. L'ho fatto. Vero? Però non farlo più. Beh, qua ci vuole un po'. Nel frattempo, usciamo. Ma cosa usciamo? Io sono piena di lavoro, un sacco di scadenze. E poi che abbiamo da condividere io e te, scusa. La casa per ora. Che fai Camilla Costa? Vieni con me? Vengo. Le feste, Natale, le persone. Popole. Pronto? Wing! Sì! No! Sì! No, certo che sono felice di sentirla. Prima? Quanto prima? Il 2. No, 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 sì, cioè, no, certo che non è un problema, certo che sarà pronta la casa, sì, sì. Va bene, sì, buone feste, arrivederci. Sempre in qualsiasi modo. Cioè, come... Qualsiasi modo. Ciao, buongiorno. L'impasto è sempre quello, con lievito madre. Ti farò fuori, abusivo. Vedrai come ti farò fuori. Buongiorno pomeriggio. Oh, buongiorno avvocato. Allora che si dice, come va? Stavo per uscire rustici. Attendi con noi? No, un dolce che mi aspetta in forno. Oh, non inventarti dolci il giorno della disfida, mi raccomando. Lo sai che mi alleno da mesi. Ah, chi sei, il cugino di Napoli? Lo scricciolo è una donna. Ah, è una donna? Ho un nome io. Buongiorno Gab, ti fermi per un rustico? No grazie, ho un dolce nel forno. Non mangiarne troppi che ingrassi. Fermate, ne facevo una partita. Sono passato solo a vedere se siete tutti ancora vivi, ho un dolce nel forno. Quanto si trattiene tuo cugino? Sono una donna, cazzo! Piacente. Prima si veste a casa e poi si arrabbia pure. In aggiunta a ciò, Wing ha deciso di venire il 2 gennaio. Quindi, il giorno prima. Il primo dell'anno. Allora anticipo la fine della frase. O ti licenzio, pulce con la tosse, e non sto scherzando. Sono in ascolto. Mi porti il mio bagaglio. Ho bisogno di un taglier nero per accoglierlo. E come farai con l'abusivo? Me lo intorterò un pochino. So essere machiavellica quanto voglio. Com'è? Assaggia, è il nostro pranzo. No, ne abbiamo già parlato prima. Non ho fame e i dolci mi gonfiano e la linea è molto importante nel mio lavoro, secondo me. Raccontami un po', dov'è che sei stato prima di venire a casa mia? Se non sbaglio, abbiamo già parlato anche dei cazzi propri. E dai? Assaggia un pezzo e te lo dico. Tre anni fa sono partito per Werfen, in Austria. Poi sono stato in Scozia, isola di Staffa, poi Filippine, Australia e poi sono tornato in Italia. E perché casa mia?
E perché no? Era vuota, grande. Maledetto uscito. È molto buono. Bene. E dimmi un po' che mi prepari per stasera, che è la vigilia. Non aspettavo ospiti, però qualcosa mi invento. Senti, ce l'abbiamo qualcosa di forte da bere stasera? Sono anni che festeggio la vigilia con il bicchierino della mezzanotte. Non ho alcol in casa. Hai per caso toccato qualcosa che stava nella camera piccola dove dormi? No, solo pulito. Bravo il mio bambino! Pablo. Meno male che sei ancora qui, Pablo. Camilla, manco 24 ore da terrone e già sei diventato una dormiglione. Cos'è? Dice che si è rotto un quadro. Un quadro? Un quadro di Clint Eastwood. Importante. Non mangi? Io invece, che ho fame, mangio. E me la mangio tutta.
speciale, proprio. Adesso mi sei più simpatica, che il Natale abbia fatto il miracolo. È la prima vigilia che passo in compagnia da tempo, lo sai? Perché? Lavoro ininterrottamente fino al 24 mattina e la sera non ho voglia di vedere nessuno. Solo stare da sola, fare un bilancio dell'anno che sta finendo e bere un bicchierino di brandy per festeggiare. Cosa festeggi? Da avvicinarsi al mio obiettivo. Gli esseri umani hanno sogni. E io ho un obiettivo. Da qui a 5 anni mi vedo con una posizione economica stabile, una posizione di potere invidiabile, ricca da fare schifo. Tu? Da fa schifo e basta. È molto buona. Salsa sai. Posso unirmi al tuo festeggiamento? Prima mi spieghi perché fai la guerra con i vicini. Così. Così. E il quadro del mio capo si è rotto per una cosa così. Quando sono arrivato in paese c'erano i cugini Griego che mi guardavano con sospetto. Ho pensato bene di iniziare una faida. Mi tiene vivo, tra le altre cose. Sei un coglione totale. Tu dici? Versala. Wow. Cazzo Camilla, che cosa ti succede? Perché stai sempre a piangere? Usciamo, mi viene la tristezza qui. Io ora ho iniziato a cucinare. Ma cucini sempre tu. Beh, per dopo, perché no, qua... andiamo, posa il messo. Come?
aspettami un attimo qui perché vado a prendere qualcosa per incartare il tuo regalo, eh? Il mio regalo. Avvocato, buon Natale, cugino di Gabriele. Sì, però voi non dovreste essere qui. Dovreste essere a casa ad allenarvi, eh? Anche perché sono 5 anni che io perdo quella cazzo di disfida! La disfida si divide in 3 round. Il primo vede i concorrenti correre in dei sacchi come questo. E come si corre in questi sacchi? Saltellando si arriva alle file dei bicchieri di vino. Il primo giocatore deve vuotare in un solo colpo il suo bicchiere di vino, così dà il via al secondo giocatore che fa lo stesso, questo fino a finire 4 bicchieri di vino. Io al secondo sarei già morta. No, vedi di non morire scricciolo perché ci manca un giocatore. Cosa? È impossibile. E allora cosa ti sto spiegando a fare? Non lo so, tu continua e poi vediamo. Vabbè, finiti i bicchieri di vino, ci si sposta alle zuppiere con le pittule. E che sono mo' le pittule? Ma tu sei sicura di essere pugliese? È un dolce tipico. Vabbè, comunque la prima squadra che sbafa tutta la zuppiera delle pittule dà il via al terzo giocatore che deve suonare e tu scendi dalle stelle con un piffero. Un piffero? Guarda che Boveggio in questo è un maestro. E quante squadre ci sono oltre la nostra? Vostra. Una sola. Però sono i cugini greco. E loro sono pazzi. Zumba, ciucciuat, no, la volevo perdere sta cara, e te muovere! Che fai? Leggo, non vedi? Vedo. Roba seria. Seri bisogna esserlo, non dirlo, e magari nemmeno sembrarlo. La formula del successo si riassume in 3 parole. Lavoro, lavoro, lavoro. L'ha detta il cavaliere. La tua? Pasolini. Chi? Lasciamo perdere. Cos'hai lì? Visto che prima mi hai detto che mi avevi preso qualcosa, questo è un regalo per te. Però se hai cambiato idea non fa nulla. Perché tu non fai mai niente per niente. Visto che la metti così, tieni, scartalo pure, tanto è tuo che tu abbia o meno qualcosa in cambio per me. Ne ho visti vari in giro, hanno un significato. Certo, è il pomo pugliese, porta fortuna. Simboleggia il rinnovamento, augura prosperità. Puoi portarlo con te ovunque andrai, ti porterà fortuna. Allora, in questo caso, ho anch'io una cosa per te. Che cos'è? Terracotta. Non ha valore, quindi. Me lo regalo un vecchio. Pure riciclato. Se mi fai finire. Me lo regalò un vecchio. Lui stava sotto un albero di ulivo. Io mi fermai per chiedere un bicchiere d'acqua. Lui invece mi dette questo fischietto. E mi disse che se avessi soffiato nel fischietto, esprimendo un desiderio, quel desiderio si sarebbe avverato. E tu che hai fatto? Ci hai soffiato dentro? È riciclato, non usato. Mi fa ridere che mi parli di desideri, di fischietti. Non ti immagino dentro un'aula di tribunale. Che ti è successo? Una volta feci un sogno in dormiveglia, sognai mio padre, che non avevo mai davvero conosciuto bene, morì troppo presto e mi disse che stavo sprecando la mia vita. E ti è bastato questo? Hai mai fatto un sogno in dormiveglia? A volte sono talmente vividi che hanno la valenza di esperienze reali. In quel sogno io ho riabbracciato mio padre, per tutte le volte in cui non ho potuto farlo, per tutte le volte in cui avrei voluto che si vestisse da Babbo Natale per me, per tutte le candeline che non ho potuto spegnere insieme a lui. E mi disse che ognuno di noi deve lasciare una eco nel mondo e che io invece non stavo lasciando proprio nulla. E fare il giro del globo ti è sembrata la soluzione giusta?
decisi che sarei partito per trovare l'eco più lunga di sempre. Tutte le caverne e le grotte dove sono stato sono quelle lì in cui l'eco si sente meglio. Volevo entrare nel Guinness dei primati. Certo che tu c'hai proprio il cervello fottuto, Busi? Vado a dormire. Domani c'è la disfida. Se ti va di partecipare, fatti trovare pronta alle 9, altrimenti in qualche modo ci arrangeremo. Ciao. Ma ti sei offeso? Dai, Busi, però ormai dovresti essere abituato ai miei insulti. E grazie per il regalo. Correttissimo! Correttissimo! Enrico! Voglio tributare un brindisi agli sconfitti. Sì! A quelle merdacce! Merdacce! Cugini greco. Ora vado al bagno. Non guardarmi così abusivo. Non sei alla mia altezza. Veramente sei tu che mi guardavi come un merluzzetto. Comunque alla fine non me l'hai più detto. L'hai trovata l'eco? Stavolta se vuoi che ti dica qualcosa, devi prima raccontarmi tu qualcosa di te. Cosa vuoi sapere? Perché vuoi vendere questa casa? Era casa dei miei. Loro non ci sono più, io non so che farmene. Sì, ma sono ricordi, no? Ricordi che non voglio avere. Quando ho fatto 18 anni sono scappata. Sono andata a Milano e non mi sono mai più guardata indietro. Mio padre era inglese, la mia mamma invece era di qui. E loro si amavano tanto e li amavo tanto anch'io. Però a un certo punto loro hanno iniziato a litigare e vivere tutti insieme è diventato un incubo.
Pensa che io c'avevo una bottiglia di brandy nascosta sotto al letto da bere quando loro litigavano e avevo solo 16 anni. Poi una mattina mio padre è andato via senza dire nulla. E io penso che se mio papà è andato via, la colpa è di mia mamma. Così quando ho fatto 18 anni sono andata via e mi sono promessa che non sarei mai più tornata a meno che non ci fosse stata la necessità. E così ho fatto. Qualche telefonata, qualche visita e un po' di più nell'ultimo periodo quando lei è stata male. Mio padre non so neanche se è ancora vivo. Penso di no, ma comunque per me è come se fosse morto. Volevo fare la ballerina. Ero anche molto portata. Però poi mi sono resa conto che dovevo farcela da sola e avevo bisogno di qualcosa di più concreto e così mi sono data all'economia a Milano. Loro non hanno mai fatto nulla per me. Vendere questa casa mi permetterebbe di fare un importante investimento e questo sarebbe il loro primo regalo, anche se postumo. Ti ringrazio di aver condiviso queste cose con me. Perché adesso so che lì dentro c'è anche un cuore. Però ogni tanto ricordatelo anche tu. Ho voglia di fare l'amore, Gabriele. Sei brilla e sei fragile. Non sono mai due buoni motivi per fare l'amore. Però è la prima volta che mi hai chiamato Gabriele e non Busi. Però adesso puoi dirmelo. L'hai trovata l'eco? Che domanda è? Ti risulta forse che io sia nel Guinness dei primati? No. Gabriele? Gabriele? E io mo che faccio? Uè! Volevi tirare la sassata? No, io volevo solo... Cammina, prigioniera di guerra! Ma quale guerra? Cammina, prigioniera di guerra, muoviti me! Vai! Che cazzo, mo sto facendo colazione? Quella sarebbe una colazione. Burò, ho la prigioniera di guerra. Ma quale prigioniera e quale guerra? Io sono venuta qui perché volevo socializzare. Sono venuta qui perché volevo fare amicizia, visto che siete miei vicini. Ma tu volevi tirare la sassata? No. Sì. Non è... Non dice bugie che bello ferno. Allora, ragioniamo un attimo. Sono mica le 7 di sera. Anche la guerra ha le sue regole, o sbaglio? Già, non so le 7. Fuori orario. Sta bene.
Sedia. Socializziamo. Bravo. Nico, un grappa. La grappa. La grappa dell'amicizia. Che sia. Mannaggia! E se dite non la salotto a terra, ne male. Nata ancora! Cosa ti giochi? Ci sta lo vecchio vestito da sera di nonna. No, quello no. Tranquillo che a sto giro vengo. Se ti perdi il vestito di sera di nonna. Però il vestito da sera della nonna mi interessa. Vediamolo. Scusalo, non sai giocare, quello è animale quadrupede. Ma perché con Gabriele vi fate la guerra? Perché è divertente, si spassa. Si spassa? Per reciproca allora. Come? Niente. Buona, eh? No, piano, una schiena sola, buona. Dove sei stato? Sono stato a fare un po' di compiti. No, io sono Sì. stata dai vicini, è stata una giornata divertentissima. Abbiamo giocato a carte. Abbiamo pensato, ma non fare un po' di grappa fatta in casa, molto buona, buonissima. E ho rincorso le galline. E le prese? No, erano più veloci le galline. E poi ho visto un sacco di vestiti da donna. Brava! Io invece sono stato a fare la spesa, una cosa tristissima, molto semplice. E quindi tu sei stata a solidarizzare coi vicini, col nemico. Il nemico del mio nemico, il mio amico. Io e te siamo nemici? No, non più. Senti, che cosa pensi che dovremmo fare nei prossimi giorni? Ho visto il bar, c'è un cartello purico scritto Renta Bike. È carina come idea. Io non so andare molto bene in bici, però imparo. Ok, rentiamo una bike. Mi insegni pure. Ti ritrovo qui, come ogni sera ormai, e mi chiedo se mi pensi mai, se guardi mai quella fotografia, se la porti ancora lì con te, eppure l'hai messa via. Tra le cose che provi a dimenticare,
ma che stanno sempre a un passo dal tuo cuore. E mi ritrovo a disegnarti in aria quando piove. Giocare a perdersi per ritrovarsi col sole. Ma non ti chiederò di restare, se hai l'abitudine di sparire. Tu dimmi quale donna vuoi da me adesso, se dentro questo caos vuoi abitare. È come correre in autostrada contro mano, ma ero lì con te, il resto lo scordavo. Se vuoi fammi male sotto copertura, ad occhi chiusi fingerò di avere un'armatura. Adesso dove vai? Non posso rincorrerti. Il tempo metterà di nuovo insieme i pezzi e non avrò paura più di sostenerti. E avrò quasi. Sai cosa ci vorrebbe adesso? Un bel tè caldo. E chi lo fa? Io lo prendo con il limone. Prenderti per mano e poi baciarti fra la gente. Ma non ti chiederò di restare, se hai l'abitudine di sparire. Tu dimmi quale donna vuoi da me adesso, se dentro questo caos vuoi abitare. È come correre in autostrada contro mano, ma ero lì con te, il resto lo scordavo. Se vuoi fammi male sotto copertura, ad occhi chiusi fingerò solo un sorriso per alibi, 1000 rimpianti via da qui. E ciò che conta lo sente il cuore, e se il mondo urla voglio sussurrare. E non ti chiederò di restare, se avrai paura di soffrire. Di ciò per cui hai rischiato di essere felice, che non credevi di meritare. È come un libro che non vuoi più finire, trova sempre un modo per ricominciare. Se vuoi amami ma sotto copertura, come neve al sole scioglierò questa mia armatura. Adesso dove vai? Non posso più rincorrerti, perché negli occhi siamo sempre esistiti, negli occhi non mentono mai. Daffy Duck. No, già detto. Taddeo. Lui vale. E allora io dico Silvestro. Fai pietà. Così parla Silvestro. Vai. Lola Bunny. Che? Cosa? Lola Bunny non è un Looney Tunes. È Space Jam. Il secondo non esiste. Il primo sì. Su questo siamo d'accordo. Hai detto che eravamo d'accordo? Siamo d'accordo sul fatto che esiste un solo Space Jam, il primo. Però quando abbiamo detto che ci giocavamo gli ultimi pezzi di cioccolata a chi diceva più personaggi dei Looney Tunes, abbiamo anche detto solo personaggi dai classici. E Space Jam è un classico. No, per classico si intendono i cortometraggi prodotti per il cinema dal 1930 al 1969. Lo so, ho una cultura che fa schifo. No, busi e maniacalità alla tua. Vabbè, comunque io mi appresto a vincere, rullo di tamburi s'il vous plaît, dicendo Foghorn Leghorn. Ma che cos'è? Non esiste. Esiste. Sì, è presente quel gallo che litiga sempre col cane che parla un po' impostato, dico impostato, parla con questa voce un po'. Hai vinto. Però me la mangio io. Ma era mia, è imbrogliato, non va, è il pezzo, sputalo, sputalo! È un gioco! Quando si gioca bisogna essere seri, giocare è una cosa serissima e tu sei una brutta persona. Io non ti parlo più. Sei serio, busi? Vabbè, io mi vado a dormire con la mia cioccolata. Però la sai una cosa, busi?
Mi sto divertendo. Grazie. Hola. Ciao. Prendo un... Ma che fa? Era venuta per un rustico e poi ho deciso di sfidarli a scopa. Sta pure vincendo. Quella ragazza è incredibile. Mi sa che forse ti stai innamorando, Gab. Io il 7 andrò via e lei tornerà a essere la stronza che era prima di arrivare qui. Non c'è spazio per una storia d'amore. Sarà? Domani vieni con lei alla festa al castello? Penso di sì. Perché? Niente. Pensavo che è l'ultimo dell'anno, ci sarà una bella atmosfera e ballando la pizzica succedono tante cose. Scopa! Cosa fai? Preparo. Vedo. Ma cosa prepari? Oggi è 31. Lo so. È l'ultimo dell'anno. Prima di essere l'ultimo dell'anno, è anche l'ultimo del mese. E verranno i vicini. I cugini greco? Io lo sapevo che in fondo foste amici. Li accoglierei con un dolce? Veramente la panna è per buttargliela in faccia, la farina è per impestricciare i capelli, ci tiriamo un po' di cose, ma sai che invece delle sassate a fine mese, per stare un po' su col morale, per divertirci, facciamo una bella rissa, ci tiriamo tutte queste cose in faccia e adesso tocca a me organizzare questo mese. Ascoltami bene, abusivo. Oggi è l'ultimo dell'anno. In giro c'è letizia, c'è bontà, c'è armonia. Voi non farete alcuna guerra. Ma noi dobbiamo... E se il discorso della letizia non ti dovesse convincere, ricordati che questa è casa mia. E a casa mia non avverrà nessuna lite. Ma tecnicamente l'avremmo già fatta qui lo scorso ottobre. Perché ad ottobre io non c'ero. Adesso che ci sono pongo il mio veto. Quindi devo dirgli di non venire. No! Invece tu gli dirai di venire e gli accoglierai con un bel tè e un bel dolcino. Come si fa con tutti i buoni vicini. Bel tè. Caldo. Vabbè dai, che sono questi musi? In fondo va bene anche così, è coreografico. Ma pure per la gente che guarda, uno schiaffone almeno. Beh, non si menano sto mese? Pare di no. Hanno iniziato? No, stanno prendendo un tè. Un tè? Gesù, Gesù, roba dall'altro mondo, eh? Come vedete è possibilissimo andare d'accordo da bravi persone civili. E in futuro ricordatevi che avete un'età per cui fare certe cose da bambini non va più bene. Che dice la straniera? Li sta cazziando. Gesù, Gesù, meno male che stasera c'è la pizzica. Infatti, almeno là ci divertiamo. È proprio vero che a volte c'è bisogno di noi donne per ristabilire l'ordine. Aspetta un attimo. Ho un'idea. Finalmente. Hai fatto pure. Grazie. Bestie! Che bufali, una mandria di vacche! Precatori di materia prima per dolci vi odio! Scricciolo, fai presto che la festa sarà già iniziata. Avviati! Voglio che sia una sorpresa! Cosa? Il vestito della donna dei vicini! È brutto? Ti farò infartare, abusivo! Va bene.
Ci vediamo lì allora. Ma hai ballato la pizzica, avvocato? Mi stai ascoltando? Cosa stai cercando? Ma chi? Anzi, chi stai cercando? Ah, te ne sei accorto? Di cosa? No, niente, pensavo te ne fossi accorto. Sono da infarto? Sì, ma io sono resistente. La sai ballare la pizzica? No. Neanche io. Però impariamo insieme. Perché non mi vuoi baciare? Perché è troppo facile innamorarsi così. Così come? In Puglia, tra pizziche e vino. E chi ha detto che innamorarsi deve essere difficile? Se ci fossimo incontrati da un'altra parte, non ci saremmo nemmeno rivolti la parola. Che fa? Mancano pochi secondi alla mezzanotte. Entriamo dentro a festeggiare. No, Come voglio no? festeggiare qui. -5, Non è una buona idea. -4, No, Camilla. Non... -3, -2.
Elena? Finalmente. Che ci fai qui? Come che ci faccio qui? È il primo dell'anno, mi hai detto tu di venire qui. Oggi è il 1 gennaio. Sì, lo chiamano Capodanno. Sei sicura di sentirti bene? No. Sì, è che vedi le cose sono cambiate. Quali cose sono cambiate, Cami? È il 1 gennaio ed io sono venuta fino qui. Praticamente mi sono messa in macchina appena finito il veglione, quindi ti prego spiegami che cosa vuol dire che le cose sono cambiate. E comunque non urlare con me. Col cazzo! Penso che tu possa comprendere il mio disappunto. Tra l'altro ti ho portato i vestiti. Vedo che ne hai bisogno. So che ti avevo detto che mi sarei occupata dell'abusivo introito. Ve lo intorterò un pochino. E cito testualmente. Arriverà domani, vero? Mr. Wing? Avevo dimenticato anche di Mr. Wing. Ah, te l'eri dimenticato! Vedi, io... Ma non ci posso credere. Scusami, non avresti dovuto essere lì. Posso immaginarlo. Non in quel senso. Io... Ma chi sei? Ma chi ti credi di essere? Che entri così nella vita delle persone, ne diventi un punto centrale e poi la distruggi. Io non avevo calcolato niente. Mi fai schifo. Cosa fai? Quello che volevi. Me ne vado. Ma... No, non dire niente. Abbiamo un po' di decenza, almeno nell'addio. Posso farti una domanda? Anche se forse non è il momento. Non è che per caso ti sei innamorata? Sai, quelle cose che fanno gli esseri umani. Perché in quel caso sarai sbalordita. Sono una stronza. No. Perché ti sottovaluti? Sei una grande stronza. Pensa che io sono venuta qui con l'intenzione di licenziarmi. Ti vuoi licenziare? Abbiamo appena concordato che sei una stronza. Puoi ben immaginare il perché. Però sei anche la mia più vecchia amica. Quindi se vuoi, io resto. Come amica? Come amica. Credo che lui stia facendo i bagagli. Devo andare a fermarlo. Chi nasce stronzo non muore quadro. Io credo che tu dovresti almeno provarci. Ha ragione lei. E io mi ero ripromesso di smettere con gli stronzi. Faccio un caffè?
io voglio un caffè, quindi faccio il caffè. Dov'è la cucina? Chiarissimo. Uè, ma ci siamo connessi o sei ancora in after? Sì. Yippee! Arrivederci. Cami, se posso, non ti perdere di nuovo. La Camilla che conobbi all'università era determinata, sì, ma aveva un grande cuore, tanta bontà. Lasciati alle spalle tutto questo. Lasciati alle spalle tutto quello che non sei tu. Ho un forte mal di testa, mi sa che mi vado a stendere un po' sul letto. Dormire un po' mi farà bene. Ti voglio bene. Fammene un altro, va. Guarda che mi fa piacere farti dormire sul retro. Ma solo stanotte, io domani parto. Ho capito, poi però mi spiegherai cosa è successo. Niente, un po' di questo, un po' di quello. Visto che stasera c'è un pubblico di addirittura 2 persone, io 3 persone, ho deciso di cantarvi una canzone. Questa è una canzone che avevo composto per una persona, guardandola dormire, e racchiudeva tutto quello che penso di lei, che pensavo di lei fino a stamattina. Il titolo è La perfezione. Con gli occhi chiusi ti guardo, rubo ogni singolo dettaglio di questo momento. Lo fisso nella mia memoria, perché non so se avremo il tempo, e penso a quello che di bello lascerai di te in questa stanza. Il profumo sul cuscino e dei tuoi sogni, il rumore di un respiro. Con gli occhi chiusi ti guardo, buffo naso che io bacerei fino a farlo consumare. E te c'è un mare di problemi che verrebbe di scappare, ma non io no. Per me ogni tua più grande indecisione è solo una forma subito di una perfetta perfezione. Se quella ciocca di pensieri si potesse immortalare, giuro lo farei per non lasciarti andare. Se quelle labbra semichiuse sapessero trovare le parole giuste, nel fiume in piena delle tue contraddizioni resterei per sempre. Ci resterei per sempre. Con gli occhi chiusi ti guardo, la tua mancanza ora mi sembra già faccia di una medaglia. Da un lato le nostre risate, tra i campi e la sterpaglia, le pedalate a più non posso, le mie parole gattonando sopra l'acqua. Dall'altro l'incertezza
di poterti ancora avere tra le braccia. Se quella ciocca di pensieri si potesse immortalare, giuro lo farei per non lasciarti andare. Se quelle labbra semichiuse sapessero trovare le parole giuste, nel fiume in piena delle tue contraddizioni resterei per sempre. Ti amerei per sempre. Se quella ciocca di pensieri si potesse immortalare, giuro lo farei per non lasciarti andare. Se quelle labbra semichiuse sapessero trovare le parole giuste, nel fiume in piena delle tue contraddizioni ti amerei per sempre. Ti amerei per sempre. Si ti scetasse con un vaso, un coppa all'occhio per vedere che tu stai aspettando solo questa me. Mi scetasse chi sto suona, senza cuore e che speranza, che l'amore si è fermato, che stanotte in sta stanza. Si ti scetasse con un vaso, un coppa all'occhio per vedere se tu stai aspettando solo questa me. E mi scetasse chi sto suona, senza cuore e che speranza, che l'amore si è fermato che stanotte da sta stanza. Com'è possibile? Perché, insomma, tu sei. Ho pensato che tu avessi bisogno di me adesso. E quindi una madre è capace di tutto in caso di difficoltà. Ma io mi sono comportata di merda con te. E ti sei mai chiesta il motivo? Immagino sia stato per papà, perché l'hai lasciato andare via. Le cose tra noi non funzionavano più. Ma tu non c'entravi nulla, avresti dovuto saperlo. Avevo capito che non stavi bene. Lui aveva un'altra donna e così l'ho mandato via. Volevo tornare a concentrarmi su di te. E invece me ne sono andata via anch'io. Ma non ti ho mai rimproverato di questo. Non ho mai smesso di amarti. Non è di questo che ti incolpo. E di cosa? Volevi essere una ballerina. E poi avevi così tanti sogni, un tempo ti emozionavi per ogni piccola cosa. A Milano sei cambiata. E anche quando tornavi giù eri sempre nervosa, a disagio, come se l'unica cosa che contasse per te fosse il tuo lavoro. Ehi, piccola mia, non è così. Quello che conta è quello che ti fa stare bene. E io non credo che il tuo lavoro ti renda felice. Io non so cosa fare. E che mi sento sola. Misera, triste.
e vedo tante persone intorno a me che sono felici con poco, e io invece non riesco a trovare quel poco che può rendermi libera. Ti ricordi il nastro che avevi da bambina? Quello che giravi sempre intorno al polso. Pensa a quello. E fa ciò che ti rende felice. Tutto il resto è superfluo. E se avrai bisogno di me, pensami. Io ci sarò. Adesso. Buon risveglio. Ho bisogno che mi fai un grosso favore. Buongiorno anche a te. Mi devi recuperare un vestito di Babbo Natale. Cosa? In 10 minuti e potrebbero comunque essere troppi. È importante. Molto. Ehi! Ehi voi! Cugini! Che è? Ho bisogno di qualcosa di grande con cui arrivare in paese, qualcosa che faccia effetto! Burò! Che è? Anzualdo tenne sempre un trattore. O trattore? O trattore. Ma tuo cugino lo sa che Babbo Natale arriva solo a dicembre? Ho già detto che sono una donna. E poi mio cugino è una brava persona. Mi guardi? Perché sei vestita da Babbo Natale? Beh, perché mi avevi detto che da piccola avresti sempre voluto qualcuno che si vestisse per te da Babbo Natale. E lo so che adesso sei cresciuto. E Natale è passato. Da 8 giorni. Insomma, volevo fare una cosa carina. Eri tu con quel trattore? E che Rudolph con la slitta non li ho trovati. Ti prego, possiamo avere almeno un dialogo da persone civili, guardandoci preferibilmente? Tu pensi che basti una pagliacciata del genere per farti perdonare? Non voglio più vendere casa, E io che cosa dovrei farci? perché voglio viverci con te. Qual è la fregatura? Devo pagarti l'affitto? Dovresti amarmi, se vuoi. Pochino. Io non lo so se posso perdonarti. Nemmeno io la perdonerei. Anche se non ho capito bene che cosa sia successo. Secondo me è cotto, sta solo facendo l'orgoglioso. E anche io sono molto orgogliosa. Però sto facendo del mio meglio. Il tuo meglio potrebbe essere il peggio di qualcun altro. Io voglio che tu mi baci. Ma che c'è, le pigne? Tu mi hai detto che funziona così. E bacialo anche se è tuo cugino. Posso? Forse. Io ero scappato perché non ero contento della mia vita. E io l'ho trovato. Poi siamo venuti qui, ci siamo sposati. E abbiamo aperto un agriturismo. Facciamo olio. E pumi, facciamo anche pumi, di tutti i colori.
E Gabriele è anche entrato nel Guinness World Records. Sì, per caso in realtà. Io non avevo mai visto un frantoio ipogeo, così Gabriele mi ci ha accompagnata. Poi ho detto una cazzata. Lui dice sempre cazzate. E io sono scoppiata a ridere. E io ho cronometrato una sua risata. Gli è bastato dire un'altra cazzata. E così ho scoperto che quella era l'eco più lunga di sempre. E abbiamo trovato anche quella. Che molto spesso pensiamo che sia difficile trovare la nostra eco. In realtà penso che sia più difficile sapersi fermare ed ascoltare. Bella questa. Ogni tanto mi vengono.